La giornata delle osi del WWF, alcune tornano visitabili ma solo su prenotazione. Emiliano Condò. Scrigni di biodiversità e di bellezza, spesso strappati all'inquinamento e al degrado e resi, se possibile, ancora più incontaminati dai 2 mesi di lockdown, tornano visitabili per ora su prenotazione alcune delle 100 oasi italiane del WWF. Nelle nostre osi la natura non si è fermata e vi aspetta. Ci sono delle regole di accesso abbastanza chiare che ci permettono di stare insieme. Qui siamo nei 200 ettari dell'oasi di Vanzago, una ventina di chilometri da Milano, boschi, laghi e un centro decisamente speciale. Un vero e proprio ospedale per la fauna selvatica. Arrivano circa 4.000 animali da tutta la regione. Il compito è accoglierli, curarli, reimmetterli in natura. Una settimana lo sbendiamo e poi valutiamo come si è se si è stabilizzata la frattura. Oggi a riconquistare la libertà è una famiglia di germani. Ma le oasi sono in tutta Italia, da Monte Arcoso a 2 passi da Cagliari, dove si osserva il cervo sardo, fino al cratere degli Astroni, nel cuore dei Campi Flegrei, sul lago di Burano in Maremma, l'oasi più antica, in Puglia, la meraviglia marina di Torre Guaceto. In attesa che riaprano tutte ci sono le visite virtuali, decine quelle organizzate con in mente un obiettivo: costruire insieme il mondo che verrà.